Allora dovremmo essere pronti, diciamo, come promesso, dopo questa breve pausa. Abbiamo messo a posto gli strumenti, cambiato il setup e siamo così lieti di annunciare qui sul palco, se si può dire così, sul palco del Lab qui in Piazza Vittorio, ma di sicuro in mezzo alla piazza, signori e signori, un applauso per i Miami Vice. Ragazzi. Grazie. Benvenuti. Allora, vabbè, chiaramente con un nome così vengono subito in mente quei telefilm con le giacche di Armani, com'era? E con i risvolti alle mani. E con i risvolti alle mani, esatto, proprio quelli lì. Roba, adesso si direbbe d'antan, perché saranno passati 20 anni. Un po' vintage anni 80. Una cosa del genere. E vabbè, chissà poi in che modo questa cosa qui rientrerà nella vostra musica. Noi lo scopriamo stasera, se effettivamente i telefilm anche a voi hanno cambiato la vita. Assolutamente. Beh sì, ci ha segnato, infatti siamo ridotti così, guardando Miami Vice e non solo, Azar, queste cose qua. In realtà non c'entra nulla con la musica nostra che facciamo, per cui è stato assolutamente casuale il nome. Ci è piaciuto, nasce da un'idea di un componente che adesso non c'è più, che aveva fatto un simpatico disegno molto bello e da lì poi è nato questo nome, l'abbiamo accettato per l'assonanza sicuramente con Miami Vice, anche se è scritto diverso. Certo, c'è scritto mai Amy come Amy Winehouse, poi Esattamente. Vice. Adesso io ho dato così le coordinate anche per chi non ci stesse guardando in streaming, dove invece è scritto chiaro in maniera corretta. Allora, con che brano accogliamo il pubblico qui in Piazza Vittorio, ma anche quello che ci ascolta da casa sulla pagina, insomma, di Corto? Allora, il brano che vi presentiamo, il primo, si intitola Regalami un giocattolo nuovo, fa parte del nostro ultimo lavoro che è nato ad ottobre ed è anche l'unico del nostro lavoro che vi presenteremo questa sera, perché gli altri fanno parte un po' del nostro passato, ma ci piace ancora farli. Benissimo, allora cominciamo giocando, signori e signori, Miami Vice. Quell'entusiasmo che non trovo più.
Miami Vice, abbiamo cominciato con questo brano che appunto annunciavi che era nel vostro ultimo lavoro, no? Sì. Che ricordiamo è un EP che è Un uscito. EP, sì, un EP e adesso è una nostra formazione nasce un po' di anni fa, quasi una ventina direi, anzi 20. Poi fra varie vicissitudini ci siamo alternati, abbiamo 2 new entry, qua alla mia destra Nick alla chitarra e là dietro alla batteria Tony. E facciamogli un applauso. Facciamogli applausi. Questi raccoglitici abbiamo preso in estate, però sono bravi. No, poi. Li abbiamo corteggiati a lungo, veramente a lungo, è stato un corteggiamento lungo. E poi alla fine li abbiamo convinti, li abbiamo presi un po' per sfinimento. Il bello dei gruppi è quello che non è Esatto, come in amore che devi stare lì, puoi fare più una mucchiata, diciamo, va sempre bene. E adesso invece quindi andiamo ad esplorare quelle che fa parte della vostra produzione, insomma, del passato, perché evidentemente ci sono state chissà quante situazioni e quante altre anche, che ne so, formazioni e cose del genere. Il prossimo brano più o meno in che momento ci porta? Ecco, si intitola proprio Momento. Hai visto che ho beccato? Io sono un po' paragnosta, hai capito? paragnosta alla Sono grande. un po' paragnosta. Ecco, Momento si colloca qualche anno fa, quando eravamo giovani. Parliamo del 2004. Ecco, circa, parliamo no? del 2004. Per 2004, non c'era, forse non c'era ancora YouTube, cos'è? 2005 che arriva. forse non c'era Vabbè. proprio. c'era ancora niente. Forse c'erano le cabine telefoniche. C'erano ancora le cabine telefoniche e quindi che poi non è che sia tanto, neanche 15 anni fa, insomma, no? una dozen of years, Ecco. una dozzina d'anni fa. Questo brano, diciamo, ha quell'atmosfera lì che si intitola appunto Momento. Io l'ho beccato così senza sapere niente. Ladies and gentlemen, gustiamoci questo momento, e loro sono Miami Vice. Cadono lacrime su noi di stelle notte, come fosse miele e cioccolato fondente. Sentire la distanza, l'abbandono e la presenza, un corpo nudo che si perde in questo niente. Disarma il cuore, passa ore, stende attimi che gelano i tuoi lividi e ti sento che perdi l'equilibrio e giri sotto il passo stanco, il brivido di un solo bacio stretto al vento. Ma chissà se è giusto o no abbandonarsi qui e poi mollare tutto, cade pesante la finta realtà che si arrampica al tempo, che spento vola giù senza nulla e tu, desolata distanza. Respira il tuo sorriso a fior di labbra intimo, un fremito improvviso e solo estate che cambia il tuo pensiero e lascia pezze che cancellano speranze mute, regole spezzate. Ma chissà se è giusto o no abbandonarsi qui e poi mollare tutto, cade pesante la finta realtà che si arrampica al tempo, che spento vola giù senza nulla e tu, desolata distanza.
si arrampica il tempo, che spento vola giù senza nulla e tu, desolata distanza, cade pesante la vita realtà, che si arrampica il tempo, che spento vola giù senza nulla e tu, desolata distanza. Grazie. Momento, questo era Momento, i Miami Vice qui al salotto. Abbiamo così fatto insomma, un salto indietro di una dozzina d'anni fa con questo brano, e in qualche modo andiamo un po' a spulciare in quella che è stata la vostra produzione, perché come insomma ci accennavi prima è insomma in qualche modo è un filo rosso che parte 20 anni fa circa, no? Parte 20 anni fa e fortunatamente continua ancora, perché c'è la passione per la musica, per lo stare insieme, e nonostante i cambiamenti di formazione lo zoccolo duro ha sempre resistito, per cui già questo è motivo di orgoglio da parte nostra e di appartenenza. Senti, abbiamo prima ascoltato questo brano, abbiamo accennato al momento, invece la prossima canzone ci porta, come dire, in quale atmosfera? Adesso non vorrei fare la cosa sugli anni, ma in quale atmosfera? Un pezzo, diciamo, un pezzo d'amore a questo punto, un pezzo più, no? Sì, una un pezzo, ballad, vedi che... una ballad. Io Non sapevo che c'era la ballad. direi una Molto ballad. love, Sì. molto love. Ci voleva. Una ballad che si intitola Tenebre e fa parte anche lei del nostro repertorio, insomma, scritta qualche anno fa, ma che continuiamo a fare con piacere. Una ballad, se posso aggiungere, scura, quindi, perché si Ma io intitola direi Tenebre. che il tuo essere veggente mi stupisce vie più, perché si intitola proprio Tenebre. Tenebre, signore e signori. Direi che ci siamo, insomma. Ci siamo, loro sono... L'oscurità. Questa è Tenebre, loro sono Miami Vice. Trema il tuo corpo, non è il freddo, brividi, sanguina il tuo cuore dalle ferite, i lividi, c'è una luce strana nei tuoi occhi. Non senti più dolore, cicatrizzato, vola via, vola via. Il tuo sguardo scioglie tutto il ghiaccio intorno a me, non ho più riparo né protezione per le cellule, mi avvolge il tuo mistero, mi rende a tratti inabile. E il tuo pensiero sfuma indecifrato dentro le tenebre.
Grazie. Miami Vice. Questa era Tenebre, quindi questa era una balla, insomma, abbastanza però insomma, rock come tipo di suono. Sì, abbastanza sì, rock. Allora, senti, hai presentato i nuovi, diciamo, adepti della band, però non hai presentato il nucleo originale, non vorrei fare torto a nessuno, Giusto, scusa. A giusto. questo punto non hai presentato- Alla chitarra, nucleo originale, Roberto Fasano. L'altro zoccolone duro è alle mie spalle, Pier Lorenzo Costa al basso. Ripresento il batterista Tony, alla mia destra Nicola Ruggero alla chitarra. Paolo Dolcet, voce, meraviglia. Grazie. Allora, siamo arrivati al termine di questo vostro passaggio qui al salotto. Intanto con cosa volete salutare? Con che brano? Diciamo, un brano primo che avete scritto, no? Fate come tipo Vasco che c'ha Alba Chiara alla fine. No. Non abbiamo tutto quel repertorio, però direi che vi facciamo ascoltare un brano dell'ultimo periodo, invece si intitola Ad occhi chiusi. Attuale. Direi attuale, sì, direi attuale. Ad occhi chiusi. Allora Ad occhi chiusi, chiudiamo gli occhi. chiudiamo gli occhi. Se potete farlo, abbracciare il vicino, non importa il sesso. A questo punto anche qualcosa di più, ad occhi chiusi, signori. Ad occhi chiusi, quello che coglio. Dai. Esatto, quello dici tu. Ogni volta che ho deciso era solo per dispetto, ogni cosa che ho voluto, ogni cosa che ti ho detto, certe volte avevo torto, non me ne rendevo conto. Un inferno vale l'altro, conta solo l'intenzione, conta solo essere pronti, non avere esitazione, certe volte guardo il mondo e altre mi confondo, se perdo l'anima a volte capita, rimane il modo a perdere, se perdo l'anima, se perdo l'anima, non so cosa sono stato, non so che cosa sarò, se perdo l'anima, se perdo l'anima, un ingombro per passato, per futuro non lo so. Ogni cosa che ho voluto, quando meno me lo aspetto, ritorna indietro come un altro stupido rimpianto, ciò che conta il tuo sorriso, dopo che avevi pianto. Un inverno passa in fretta, so che sembra una galera, basta solo essere pronti, non avere più paura, certe volte guardo il mondo e a volte tocco il fondo. Se
Grazie, grazie mille. Grazie ai Miami Vice, grazie mille. Grazie per essere ospitata. Fate passate una bella estate, spero di tanta musica anche per voi e speriamo di rivederci poi prestissimo, magari nella versione invernale quando saremo Ben così. volentieri. Col piumino, via. Grazie, esatto, col piumino. Grazie ancora, adesso facciamo un brevissimo cambio palco e poi è il momento di Bache.